Bella raga, ciao a tutti dal comandone veneziano, torno dopo 3 anni, 2 mesi, 15 giorni con FIFA 16, con la mod, quella diciamo di tutte le ere del calcio. Abbiamo fatto la stagione 99-2000 di Champions League e la stagione 89-90, adesso siamo ancora 90-91, che sono riuscito a vincere quella prima con l'AC Milan di Milano dei super fenomeni. Adesso siamo con Napoli, voglio provare la stagione 91 con Napoli e cercare di portare Diego Armando Maradona nel GOAT del calcio. Abbiamo questa Champions League, quindi appunto con subito l'eliminazione diretta, che secondo me era la Coppa dei Campioni più bella in assoluto. Chiaramente la grandissima favorita è l'AC Milan di Milano, c'è poco da aggiungere, io direi di andare. Primo match, Napoli-Spartak Mosca, partita subito difficile. Se parte, chiaro, vi chiedo un po' di cose, pazienza con il discorso stadi, che di questa modo proprio non riesco a selezionare i stadi, quelli ufficiali, diciamo, e anche le sovraimpressioni, non capisco perché. Vabbè, comunque siamo alla Coppa dei Campioni 90-91. Il Napoli di Maradona vuole ben figurare, anche se sappiamo che insomma, sono Coppe dei Campioni importanti, sicuramente il Milan e il Real Madrid sono le favorite, ma il Milan ha sicuramente qualcosa in più ed è campione d'Europa in carica, sia nella realtà di quell'anno che nelle stagioni. Come viene e si parte, ragazzi. Il Napoli però ha un asso nella mano che si chiama Diego Armando Maradona, il erede a Coppa del Mondo. Scusate, dopo questa me ne vado. E si inizia contro lo Spartak, si può vincere. È chiaro che se perdiamo subito salutiamo la competizione subito, ovviamente. Voglio andare avanti perché questa mod è bellissima. Attenzione subito. Ivanov, Shalimov, Mostovoi. Roba nostra. Baroni recupera. Francini. De Napoli. Bello De Napoli, bravo. Alemao. Speriamo non ci siano problemi con le monetine. Vai, Gianfranco Zola. Gianfranco. Attenzione, Zola. Alemao. Ancora per Gianfranco. Crippa. Attenzione, Mara. Ah, peccato. Raga, Maradona è la chiave. Careca. Attenzione. Sicuramente non avevamo saltatori devastanti, ecco. Non dovevamo giocare sui cross. Maradona prova il tiro già impossibile. Mamma mia. Ragazzi, con Diego dobbiamo provare da ogni posizione possibile. Maradona. Attenzione, Careca. Peccato. 0-0 tra Napoli e Spartak. De Napoli. Ah, peccato. Molto. Partita non semplice, raga. Ottimo. Francini. Alemao. Mara. Dai Mara se ne va. Era da Crippa. Entra in area. Crippa per Diego Armando Maradona, il erede a Coppa del Mondo. Grandissimo Maradona, grandissimo Diego. Eccolo qua. E il pibe d'oro Maradona porta in vantaggio il Napoli. Careca. Crippa ancora, grande azione di Crippa comunque. Crippa per Diego. Anzi, però Maradona veramente, quando ce l'hai non dà la palla, Fiore si gode. Careca.
Careca, molto bene per Crippa. Diego, ancora Diego! È sempre solo Diego! 2-0, 2-0. Napoli show adesso. Eccolo qua. Erpibe. Ragazzi, in 3 minuti doppietta di Maradona. Può far tutto Diego. Può far tutto Diego. Grandissimo Crippa. Ma sta scherzando? Ma stai scherzando, dai, ma non puoi dar questo fallo, che cazzo. Radchenko. Maradona, anche di testa, no. No! Mamma mia, grande Galli. Bravo Galli. Ottimo. Maradona dà fastidio, ma Maradona. Giocatore, come si suol dire, sublime. Crippa. Attenzione De Napoli, De Napoli. Vedi Careca. Careca e perde palla Careca. Finisce la prima frazione, 2-0. Doppietta di Maradona. Zola. Ancora roba nostra. Ok, Zola. Zola lancia Careca. E Careca da solo. Careca da solo, però recupera il difensore russo. Careca! Mamma mia. Cosa ha messo Careca? 3-0. Qualificazione ipotecata, signori. Il San Paolo esplode. C'è solo una squadra in campo e si chiama Napoli. Mamma mia, fiori. Questo debutto fa ben sperare per la compagine napoletana. Non prendiamolo. No! Non abbassiamo la guardia, bravissimo. Le Mao. '83esimo. Allora sbaglio uno stop, ragazzi. Incredibile. Entra Carping, ragazzi, che sono tutti sbarbati. Cioè, pensa a Carping, idolo del Sociedad. Probabilmente qua un ventenne. Che bello. Tutta gente che noi abbiamo visto giocare negli anni, metà anni 90 e primi 2000. Noi chiaramente nati nell'88, in quegli anni là. Ancora Careca, ancora Careca. Ma signori, dov'è lo Spartak? Ma dov'è lo Spartak? Lo Spartak non pervenuto. 4-0. Un San Paolo veramente gasato. 2 gol Careca, 2 gol Maradona. Signore. Napoli che ha ipotecato il passaggio del turno. Già l'andata. Godimento importante. Finisce qua, ragazzi. 4-0 pesante. Raga, inizia il ritorno a Bonska, allo Znicki Stadium. Vai. Scusate, ero dimenticato di mettere la mod per il widescreen. Ora c'è. Ora si gode. Ora c'è tutto, teoricamente. Allora, 4-0, la partita è vinta, però stiamo attenti. Ciro. Careca sbaglia, recupera un volenteroso Sparta. Comunque il Milan ha vinto 4-0 contro il Club Brugge.
Attenzione, Crippa. Crippa lancia Careca, ma lo Spartak c'è. Basta stare attenti. E il risultato lo portiamo in cassaforte. Occhio. No, attenzione, Mostovoi. Gol dello Spartak. Attenzione. I russi non mollano. Napoli non deve stare tranquillo. Era chiaro, una partenza a bomba dei russi. Che sbagliano, bravi. Vai di Napoli. Recupera ancora lo Spartak. Lo Spartak ci sta mettendo tutto, chiaramente. Gennarino Gattuso, Ale. Gennarino Gattuso. Scusate, un momento di panico. Zola per Careca. Hanno tanti errori però oggi, Però lo Spartak sente la pressione. Vai Diego, cross e ci abbracciamo, dai. Brutto. Siamo sul bilanciato, non serve attaccare. Zola! Mamma mia, grande Jean-Franc. Dai Diego, il cross della vita, Diego. Il portiere esce. No, che buco. Occhio. Attenzione. Dopo 24 minuti e 2-0 Sparta. Attenzione. Vai Mara lancia Careca fuori. Mamma mia, peccato. Maradona. Mara. Signor Galli. Bravo Galli. De Napoli per Zola, contropiede napoletano. Bravissimo, qua Zola se ne va splendidamente, splendido. Vai Zola, chiudiamola. Cosa abbiamo preso? Che cazzo ha preso su De Napoli? Cosa ci siamo mangiati, raga, però. Di testa niente. Siamo migliorati molto nel secondo tempo, però. Maradona. Ancora loro De Napoli che si è mangiato un gol fatto. Ferrara. Corradini. Diego. Peccato, Francini. Alemao, niente. Buono. Vai Mauro lancia Careca. Carecone si invola. Carecone. Niente. Ancora per Mauro. Niente. Buono. Maradona. Bravissimo Maradona per Careca. Dribbling a metà ma riesce. Zola, non c'è nessuno di nostri. Passiamo il turno, ma sconfitta che non mi è piaciuta in terra russa. 3-0 però.
Mamma mia, che rischio alla fine. Vinciamo 2-0, ma che fatica, Beppe. Passiamo il turno, vediamo contro chi siamo. Milan Parigi in Belgio, vabbè. Vediamo. Madonna. Praticamente non giochiamo più. Mi sposo subito contro ai quarti il Real Madrid. Eccoci qua, ci spariamo l'andata, speriamo di avere comunque tutto per poter andare al San Paolo, sul Bernabeu con molte possibilità. Sarà durissima, però che sfiga, ho subito al Real. Ma d'altronde, questo è il sorteggio. Ferrara. A Napoli chiaramente bisogna vincere, perdiamo a San Paolo, sarà dura poi il Bernabeu. Diego. Bravo. Careca per Ferrara. Ferrara si invola. No. Dai. Ferrara. Zola. Dai però Fiori. Ottimo, vai Ciro. Che tensione, Beppe. Real Madrid, una delle grandi favorite, non è il Milan, ma è una delle grandi. Che roba nostra. Mamma mia, qua Galli fa la gallata. Fuori gioco, no. Gol del Madrid, 1-0. Su erroraccio del portiere. E il Buitre. Careca, Napoli un po' frastornato. Careca. Occhio. Butta via. Di Napoli. Il Napoli ha bisogno disperato almeno di un gol intanto. Niente, non passi col Real. Di Napoli. Lo metti in mezzo. Ma di testa, fede dura. Maradona. Però Diego la prende. Ti prego Diego, inventa. Diego è qua preteso un po' troppo dalla sua classe immensa. Zola non mi sta convincendo. No, buttala via. Gol del Real. 2-0. Mille. Sto Napoli, stiamo facendo il possibile, ma
Vedo un Real superiore in tutto. Lunga per Ugol Sanchez. Ugol. Napoli che a mio parere non ha una rosa per poter vincere la Coppa. Non fare super prestazioni. Infatti mi ha sorpreso quel 4-0 con lo Spartak. Sarà tutto troppo bello per essere vero. Real in pieno controllo. San Paolo ammutolito. Almeno un golletto. Diego, bravo, questa è una bella azione. Non riusciamo a sfondare. Rippa, lascia per Alemao. Palle. 73esimo. Ma chi? Svirgolata, ma la recuperiamo e la riperdiamo. Bravo Baroni. Vai Zola, inventami qualcosa. Diego, bravo per Careca. Zola entra in area. Zola di tacco e sbaglia. Zola ancora. Zola vuole riscattare prestazioni non bellissime. Zola! Cosa ha fatto Zola? Siamo ancora vivi! Siamo ancora vivi! Siamo ancora vivi! Mamma mia che senso deviazione. Ma boom! Jean-Franck l'ha messa. Autogol però, autogol. Il calcio di una volta era autogol questo. Dai che non è finita. Ancora qualche minuto per tentare il miracolo del pareggio. Ma grandissimo Zola, il gol è suo. Cioè, per le statistiche non è suo, ma per noi è così. Solo che andare al Bernabeu dobbiamo per forza vincere. Non sarà un'impresa semplice. Guarda cosa si è inventato Butragueño, non ho capito un cazzo. Dai, 4 minuti. Non possono essere tantissimi come pochissimi. De Napoli. De Napoli. Ah, come. Non era malvagio il passaggio, però. Crippa. Uno dei nostri, niente. Dobbiamo giocare palla a terra col Napoli. Attenzione Diego per il sogno. Non ci credo. Finisce qua, 2-1, sarà durissimo per Bernabeu, però non impossibile. Certo l'1-0 non ci basta, dobbiamo vincere. È quasi impossibile, è durissima. Però nel calcio non si sa mai. Raga, un saluto del comandone veneziano. Ciao! Ecco, questo resoconto, abbiamo 2 vittorie del Milan, 1,89-90 contro il Marsiglia, Van Basten MVP. Scarpa d'oro a Pakult, sulla pronuncia dello Swarovski Tirol. Van Basten assistman. E basta, poi nel 99-2000 perché era una prova. Io ho giocato col Valencia, Milan Real vince il Milan, Shevchenko MVP, Shevchenko Scarpa d'oro, 14 reti. Mendieta, Dede, Raul, gli assist, bene, quindi vediamo in questo 90-91 che porterà a casa la Coppa. Arriviamo fino alla stagione del Milan-Liverpool del 2004-2005. Raga, un saluto da Comando, Veneziano. Ciao!